Oroscopo del giorno. Domenica 5 maggio 2024. Ariete. Amore. La prima domenica del mese vi regalerà piacevoli emozioni, grazie a un favorevole aspetto di venere. Questo potrebbe essere un giorno interessante sia per chi è in coppia sia per i singoli in cerca di nuovi incontri. Lavoro. La posizione di Marte vi fornirà una forte energia, ideale per affrontare e avanzare nelle vostre attività lavorative, se oggi sarete impegnati in ufficio. Toro. Amore. Questa domenica promette belle sorprese soprattutto per i single, che potrebbero incontrare qualcuno speciale. Un giorno fortunato che potrebbe portare nuove e interessanti conoscenze. Lavoro. Giovedì garantirà una giornata lavorativa tranquilla e produttiva, ideale per coloro che dovranno lavorare. Gemelli. Amore. Potreste affrontare alcuni momenti di tensione oggi. È un periodo di riflessione e potenziali cambiamenti che potrebbe influenzare anche la sfera sentimentale. Lavoro. Se avete impegni lavorativi, potrebbero sorgere delle complicazioni. Mantenete la calma e cercate di gestire le situazioni con prudenza. Cancro. Amore. Potreste sentirvi un po' nostalgici oggi, ripensando a una relazione passata. È importante concentrarsi sul presente e sulle opportunità future piuttosto che sul passato. Lavoro. Nonostante le possibili emozioni contrastanti, la giornata lavorativa si prospetta positiva, con il sostegno di Giove e Saturno. Leone. Amore. Sarete spinti a fare il primo passo in amore oggi, specialmente se siete singole in cerca di qualcuno. È un ottimo giorno per avviare nuovi incontri. Lavoro. Se non lavorate oggi, prendetevi un momento di pausa. Altrimenti, preparatevi per alcune novità positive in arrivo sul fronte professionale. Vergine. Amore. La giornata si preannuncia tranquilla e senza grandi novità nel campo sentimentale. È un buon momento per godersi la stabilità esistente. Lavoro. Anche sul lavoro regna la calma, ma potreste sentire il bisogno di cercare nuovi stimoli se la routine diventa troppo oprimente. Bilancia. Amore. L'amore fluisce bene oggi, rendendo questa domenica particolarmente serena sia per le coppie che per i singoli aperti a nuovi incontri. Lavoro. Avere del tempo libero oggi vi permetterà di rilassarvi e ricaricare le batterie. Se lavorate, cercate di mantenere un approccio equilibrato senza stress. Scorpione. Amore. Attenzione a non esagerare nelle relazioni, cercate di mantenere l'equilibrio e di evitare conflitti inutili con il partner. Lavoro. Le notizie positive non tarderanno ad arrivare, portando una ventata di freschezza nella vostra carriera, anche durante il fine settimana. Sagittario. Amore. Una giornata tranquilla in amore, ideale per coltivare la serenità nei rapporti esistenti. I single dovrebbero rimanere aperti a nuove possibilità. Lavoro. Godetevi la pausa se è giorno di riposo. Altrimenti, gestite i compiti lavorativi senza troppo stress. Capricorno. Amore. Riflessioni importanti potrebbero dominare la giornata, spingendovi a valutare profondamente i vostri rapporti sentimentali. Lavoro. Potreste trovarvi di fronte a decisioni significative. Prendete il tempo necessario per valutare tutte le opzioni. Acquario. Amore. Un ottimo giorno per l'amore, con le stelle che favoriscono relazioni piacevoli e incontri stimolanti, sia per le coppie che per i single. Lavoro. Fate attenzione a eventuali questioni finanziarie oggi, potrebbe non essere il momento migliore per investimenti o spese importanti. Pesci. Amore. Amore. Un giorno ideale per organizzare qualcosa di speciale con la vostra metà o per fare nuovi incontri se siete single. L'atmosfera sarà carica di buone vibrazioni. Lavoro. Chi lavora oggi troverà il supporto delle stelle, che porteranno energia positiva e possibilità di successo. Se il video ti è piaciuto, metti mi piace, iscriviti al canale, e condividi sui tuoi social preferiti. Grazie. Grazie.